Gli prende le filate, che non lo prendiamo, lo ricordiamo, l'avrei ammazzato Sì, fuori di balle, via, Demo, via, fuori dalle bande Dove cazzo è la mia moto? Dove è la tua moto? La l'inculata Dov'è, dov'è? No, no, vai con la tua, se puoi andare a fanculo se Con la mia in discesa non vai, vai con la tua in discesa In salita sì, ma in discesa no Via, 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 camminare Camminare, vai con la tua a beta Dai, prendi sta moto che andiamo, dai Dai, andiamo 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 Metti il moto che andiamo Andiamo C'è quella leva? Come è questo? Eh? Ho perso la leva Ma che leva? La leva che è Te l'ho messo in moto Ma va Sì Ma non puoi Metti quella del cambio Ma qua sei un cibo L'hai persa sotto Vai giù a vedere in fondo a fiume Ma è solo l'esercito Dio che va a lavorare Non posso Dai, lasciamolo qua Che sei in culo Che pelanino lì Vai con riccio Con riccio Tutti i giorni Vieni su Vieni su Scemo Vieni su Marco E che è lì Pirlone Ma te non ci vedi Veramente Sei sempre il solito Hai ragione sua moglie Che quando gli ho metto dentro È il suo materasso Ma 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 fai a posto O ci prendi in giro Ma io Non ho mai carino Che on Porco Dio Ma porco diavolo Non vuole fare figli Materasso compro Un altro materasso Ma Cos'è che ha? Ha perso la pedale Non vedi che non c'è più la leva Di qua Di qua Ciccio Ciccio Di qua Non gli manca niente E' lì Se c'è sul riccio Perché hai perso la leva Da qualche parte lì Cioè non è che può essere Ma vada via Ma sei sempre il solito Porco diavolo Ma porco diavolo Ma Ma controlli Non hai perso la vita C'è controlla C'è ma le manopole E' perso la vita E' morto No ma è a posto Guarda E' a posto Se tu la guardi Guarda Puoi metterla in su Poi la metti in giù Poi la metti sotto Puoi tirare anche col mignolo Merca miseria Sei sempre il solito Sei sempre Di vedere con la nuova Grazie a tutti Grazie a tutti.